Ah, nessuno è il mostro E' vero perché abbiamo messo il mostro Sei sporco di cioccolato, sembrava cacca E' entrato Krikro, ma chi è? Scusa, chi è questo Krikro? Non ci ricordo Oh, scusa Krikro, ma taglia di casa mia Cazzo t'ha creato Che entri nella mia chat Perfetto il mio diritto Ti dici Come cacchio mi chiamo? E poi vi parlo Che cazzo? Eeeh Ho trovato un messaggio, perché? Chi sei? Chi dici i messaggi? Lì, andiamo! Prima che ci metta il pippo C'è la trave La trave di sorelle Ho trovato già l'ingranaggio Eh, ingranaggio No, ho trovato già il cosa della... Guarda! Qui! Rai adonanza finito Chiudete le porte, se no dopo sarà dove siete andati Madonna Cristo E adesso mi prende, mi stacca e mi cuoce Guarda lì che c'è la player bot Era in cantina? Io sono morto Perché? E' grande io E' io dovevo andare lì Ma hai di fare un tripling della... Non t'ha preso? Ha fatto un... Ah, ma è lì? Ah, perché voleva lui Ti avevo detto che si concentra con... Si concentra con me e poi si concentra... Porca vacca! Ma proprio adesso tu va a venire con l'idiotto Ma hai visto il codice? Io ti ho buggato Ciao Ryan Fallo, fallo! Io lo so, c'è il meglio Andiamo, andiamo! Qui dove sei? Di sopra Abre di sopra lei Scusa cosa ne sapevo Abre di sopra lei Ho già perso? Ho già perso? No, è già perso Ho già perso Aspetta E' Cristo Dio Puoi venire anche il giardino? L'ha aperto? Chiaverosa! No Devi stare qua io dove so Ma è lì? Chiaverosa! Ci sfonda questa qua! Cacca Cacca Mi stavo inseguendo Guarda Crit, vuoi fare questo? Aspetta Eccola! Ve la porto! No, no! Ci sfonda Crit, saliamo di sopra Io scappo Questa qui ci sfonda il cranietto Poi ce lo stacca e ce lo manda La ti ho portata via Dove andare di sopra la chiave rossa Detro la chiave bianca, la chiave viola e tutto Ti devi darti la morsa perché devi venire da me Ma ci do Ma non ti ho ucciso No, Ryan, va già a cadere Cadi già, cadi già Perché devo cadere? Metto la chiave perché lei non ci insegue Ok, la prendo io, me la prendo io Vedi qua Ma io sono buttato i soldi E me la sono presa io No, me la sono presa io Io fatti una cosa Ryan, te la puoi riprendere Non è vero? E Cristo Dio! Lo sai perché? Chi avvicina lei non ci prende? Perché lei è su computer O lui Zitto che qui è qui Ci insegue, ci stura Ma si vede la mia Perché la porti? Deve sturare te la chiave No, non io Hai preso qualcosa qui? No C'è la chiave La prende Mario la chiave? Io prendo la chiave Perché non me la fa mettere? Ma lei è Ryan, non scappa Non devi cliccare Buttati di sotto Ma come faccio? Ryan, sei morto ora Chiavi via la vai Giù Chi mi ha rubato l'ingranaggio Puro Chiave Uh, anche il martello Aiuto Morirò Oh ma io trovo tutto Morirò Ho già la chiave Chi ha rubato l'ingranaggio Che era lì? Non lo so È l'ingranaggio Morirò Dove la porti? Quanto? Eh, io sono già scelta Mi portavi sopra? Sì Ho trovato anche il martello Adesso apro la cassa Guardi Sono morto Chi sei preso? Sei caduto Madonna Ryan, io morirò È Cristo Dio Santo Madonna È Cristo ha trovato Il codice Dove la dar lì? Parco Dio Ho detto Perché l'ha portata? Sono fatta Madonna Le fai intervigio Ryan Concentratela Eh Io vedi qua Eh, che cazzo fai Eh, non prenditela Se non mi uccide Non mi troveranno mai Adesso vuole me Eh, non mi segue me Tutta finito A me non mi troveranno mai Adesso mi segue me No, no, poverito Adesso faccio prendere Dei prendere Ryan Perché Ryan No, faccio prendere uno che non conosco Prende me Sto prendendo me È lì Adesso fai Ma io sto Io non sto Niente male No, no, non mi Mi sto Dai Non mi seguire me Come cacchio Sono morte Mi ha preso Un timore Ecco Dio Lei è uscita dalla cosa Non so qua quanto Però è lo stesso E si tippa Non ho fatto Tip No Sono morto Che cosa ho fatto? Ryan Giù in garage C'è il martello No, il martello è un giardino Dove si mettono i Io sono io sperato in camera Lei è dietro di te Poi è tua sorella E' in bagno Il garage Avevo trovato la chiave viola Cosa ho trovato il garage Il granaggio Dove lui? Giù il garage Dove darci? Te l'avevo detto Se ne ho confuso con uno Adesso io sono di sopra E mi li butto Anche io un ringranaggio E sono i fratelli per i monitori Adesso vai in giardino Che c'è anche il martello Ho trovato tutto io Il martello Non me ne frega Il codice Perché io non l'ho messo bene Perché io sono morto Adesso lo abbassa Perché a me Manca un ingranaggio rosso Dove è? E adesso lo prende Dove era l'ingranaggio rosso? Giù in garage Ci sono solo io? Non andare Non andare Lui è pericolo Ti ha fatto anche la cacca Ma noi c'è sempre Perché fai una cosa brutta Ryan devi provare a vincere Aspetta che lui va fuori Così va fuori Fatto andare Ripri Attenzione Prego i tonnelli Ripri Non ti vede Crepa tua padre Io vado via Vado via Vado via Vado via Ui Vai Vai Ha preso il martello? No perché Non posso uscire di sotto Cos'è Dopo arrivando bloccato No perché è martello Non dovevi scendere sopra In giardino C'era un martello Ma la guardia dove c'è Che cacchio fa? Cosa fai? Dele ripri Ma senti il pacco Che cacchio Anche per me Che è? Non sta Non morire Non morire Ryan Metti bugarti Metti l'ingranaggio L'ingranaggio L'ho trovato io Prima Visto che ce l'ha T'avevo detto Il martello L'hai preso? No perché Devo prendere Che Siamo a lui Dove? No Salta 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 Non c'è più Non viene in giardino Non c'è più Soltare Cos'è Che appiccità Ai Che Il cardo c'è messo? No Adesso va a prendere il martello Dove il martello? Sempre in giardino Dopo nella cassaforta C'è il cardo Fortuna che siete due Ryan Io ho quasi finito Dov'è il codice? Te l'ho detto Nella cassaforte Gialla E il primo? A te vinto Mi manca il codice Ma lei non so dov'è E' di sotto E lei dove? Non puoi sapere Vai giù Vai giù Vai giù Non c'è Apri Prendi Esci Torvi Oh finito Adesso gli ragazzi Potranno vedere la fine Mettilo Dove l'hai messo? Open Scappate Oh io ho finito Sono tutti scappati Oh E che è stato di più Che è stato di più Dall'inizio fino alla fine Per te il pello lo chiedo Alla il codice Eh si ma Te mi hai aiutato Però chi è qui a scappare Io non ho fatto niente Ok Oh mi hai dati i soldi Alla luce E che ero E che ero E che ero